Anche Malesi è cambiata tantissimo Ora ti fa prendere, girare, sottosopra, voltare Fa fare tutto, tutto, tutto Guardate, senza tenerla dal collo Ora la metto con mammina Così, aspetta che sono in alto Mi sono dovuta arrampicare per prenderla Eccola qua, con la sua mammina Andiamo in nascosta, mammina Che bella, pure Malesia Era una Malesia, ora è una gattina normalissima Buonissima, che non si deve più tenere come prima dal collo, di dietro Prima la dovevo tenere con forza Visto quanti gattini, amore, che abbiamo qua Senti che caldo che fa fuori Puntino, puntino